Ciao a tutti ragazzi, come è la nostra sfruttura? C'è Xmoorri E benvenuti in un nuovo episodio di Bioshock E nel frattempo che qua lo schifo carica perché il mio processore UUUUAAH processore E deve caricare Vi do un paio di News Penso Intanto vi scuso per l'audio e il microfono Quando vedrete questo video probabilmente sarò già in Inghilterra E come avete visto in un video scorso, non so quante settimane fa Boh Ehm, diciamo che dovevo farmi cambiare il Che abbassiamo adesso l'audio del gioco Dovevo farmi cambiare le cuffie E quindi per non Perché non mi devo portare avanti Non ho avuto ancora il tempo di farmale arrivare E devo, mi sto preparando ovviamente tutti i video per quando partirò Perché non voglio lasciarvi ovviamente senza video Comunque, andiamo avanti Mi sono accorto che in questo gioco Mi sono accorto che in questo gioco il suono, il suono conta un casino, devi ascoltare dove Tutto Quindi La bellezza non è più un fine Nemmeno una del tuo È un gioco Shut the fuck up Boh Oh che cozzo Bambina, bambina, bambina Bambina, cosa stai facendo bambina dagli occhialotti? Guarda quel cagnolino che lo segue tipo La freccia ci dice di qui Perché ne abbiamo due nocchi Non ho finito Oh, dove vai? Dove vai? Oh merda E trovere il modo di raggiungere la chirurgia E straiturina Ogni alla destra Il signore odia i perdenti Io ho metto i botti di quello incumplOW Come se fosse il quattro di lui E sotto è difficile trovare esplosivi Ma mettendo le mani su un plasmide telecinesi Potresti prendere quelle bombe incendiarie del cavolo E rispedirgliele dove dico io O contro qualunque cosa ti impedisca di proseguire Ok, nuovo obiettivo Atlas pensa che per superare il blocco devi usare telecinesi Alcune pubblicità sul muro ti suggeriscono che il plasmide si può trovare in un posto chiamato Dendy Dental Plasmidi gratis al Dendy Dental Per un tempo limitato, hai un plasmide gratis da Ryan Dissers Vabbè a cagare puttana dei denti dorati Allora, carichiamo la nostra... Oh, fa che abbiamo un missione performante Quindi dobbiamo tornare indietro Ok, perfetto Eh vabbè, eh vabbè Purtroppo gli amicili odi Ti sarebbe spiaciuto brutta puttana farmi del male? Ah, e invece no E invece vinco io VINCO I O Oh, puttana BAM Oh, one shot baby, one shot Ha Sono X Murray, ecco io, come vogliono capire Io sono X Murray, io sono X Murray, hai capito? Ok, sono... la devo smettere Permetti Stai ma, so che il padiglione medico è il tuo regno Ma ti invito a riflettere su questo punto L'acqua dell'oceano è più fredda delle tette di una strega Le tette di una strega? Vengono riscaldate, gelano Se le tubature gelano, si crepano Se le tubature si crepano A Raptor si aprono delle falle Capisco che se... Delle falle... ok boss Francamente me ne frego se pisci o vai a pescare Ma se si aprono delle falle a Raptor È la fine E in quel caso dirò a Ryan che ringraziare Ma... ma che cazzo? Ma stanno dicendo vero in sto gioco? Delle falle, delle tette di strega Vabbè Allora Ehm... Downtown service area Supply Qua è rotto Perfetto Due idioti Non solo uno Pensavo di averne uno E invece ne abbiamo due Oh! Cosa... cosa ho trovato? Avevo trovato... Una cosa Oh! Facchia! Promettimi per minoretrice Oh! Brutto pezzo di merda Carica, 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 cazzo! Dove sei? Dove sei? Muori, muori, muori! Oh, sì! La mano Sinistra Brutto merda Brutto merda che sei Granate! Prendi? Prendi... Oh! What the fuck? Cosa faccio a prenderle? Cazzo, ci sono buggate! Ok Adesso... Dammi le granate! Porca merda Holy shit Come prendo le granate adesso Forse le ho già prese Caputtana Ok Del caffè Ci sta, ci sta, ci sta Oh! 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 C'era un altro? No, ok, possiamo andare Caputtana Che posto Forse mi sa che abbiamo Possiamo risolvere adesso Probiamo a tornare indietro ragazzi Anche se ho paura però Entriamo qui Posso mettere adesso Le mie granate No, non posso Non aspettano il giorno di paga E tu... Ah! Ah, forse devo piazzare le granate là Proviamo Sono una brava bambina Sono una brava bambina Che posto strano Oh! Oh! Scendiamo Andiamo qua Allora Se i dubbi ghiacciano Io gli sparo No, ok, sto scherzando Come dovrei riuscire a passare? Oh! Oh! Perché prendo le chiavi E poi non trovo un... Allora Devo trovare Ehm... Vai a cagare? Mi serve, mi serve, mi serve Dental dandy Dandy dental Aspetta Aspetta Mostra Trovo il plasmid Incerimento Nel crematorio Devo andare Nel crematorio E l'avevo visto L'avevo visto Dove cazzo è Il crematorio? Crematorium Eccoci qui Fiamma eterna Telecamere di sicurezza Sento quegli aggeggi infernali Tutto intorno a te Sono gli occhi E le orecchie di Ryan Ok, il bello di queste cuffie È che almeno posso Aumentare il volume Dalle cuffie Quando mi serve Chiniamoci Motorità Stealth Riprendiamo Riprendiamo Parabara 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 Si Perforanti Parabara Aggiriamola tutta Aggiriamola Aggira Ok Di cosa partirà qua Dobbiamo farlo arrivare di sotto Vediamo un po' dove possiamo farlo passare Allora, prima di tutto, prima di tutto, prima di tutto Mi serve, mi serve, mi serve farlo scendere di qui No, ok, ok, adesso un tubo è qui Adesso, adesso, adesso Orca put... ok, uno di qui Ora uno di qui Oh, no, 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 ok, uno di qua Adesso mi serve uno che scende Adesso uno di qua Sì, sì, un altro diritto, un altro diritto Un altro diritto, un altro diritto, un altro diritto qui Sì E adesso, adesso uno che scende No, porca puttana, ho sbagliato Adesso, adesso mi serve un altro Yes Fuck yeah, ok Ho pure sprecato un proiettile, però va bene Mi serve, mi serve No, no, no BAM BAM, BAM, BAM Headshot, bitch Ho sprecato tre proiettili per fare il headshot, bitch, però ok Premi c'è per chinarti Un parassita si aggira per le strade Noi ricostruiamo la nostra città E gli scettici Eccolo qui What? Fai bruciare nemici a mille gradi Attento agli incendi, però Ah, che gioco, che gioco epico Mille adam all'uomo alla donna Tampaleale Muori puttana Oh Yeah Brucia all'inferno, puttana Oh, cazzo, sto bruciando anch'io Oh Oh Ok, torniamo indietro, torniamo indietro Che merda, però Adesso sono senza Adesso sono senza armi Senza proiettile Eh Non sia mai Non sia mai che trovo proiettili, eh Fermo l'altro Oh, bastardo Guarda che vita ha questo Dove vai? Dove vai? Ti inseguo Porca puttana BAM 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 Muori, bastardo Dammi i proiettilazzi Oh That's what I want Andiamo avanti Ok, come ha solito What the fuck Fermo Ok Siamo Cura tutto Con la caffa Il gioco bimbo minchia c'ho Hello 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 Porca puttana Porca puttana Non vedo Non vedo niente Non vedo niente Oh BAM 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 Le puttana Osteria Osteria numero 9 Le puttana Le puttana Fan le prove Fan le prove Col prosciutto Per vedere se ci sta tutto Ok Dentistere Ah Soldi Non so cosa Perché fumo Aspetta Vediamo dove devo andare C'è un plasmide telecinesi Dov'è Dov'è Dammi il plasmide Subito Benda Fakie Cassaporte Si mi piace Girare tutto Allora Esce da qua Che merda Devo rifarla Io ci riuscirò Allora Mi serve Che merda Di gioco Ho visto Guarda che non funziona Il gioco Porca puttana Vaffanculo Vaffanculo Non riesco a farlo Allora Lancia palle Eccoti qui Sì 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 Porca vacca Sì Cosa levo Devo scegliere Ragazzi Io leverei Questo Dai Scaglia oggetti Contro i nemici Afferra al volo Le granate E falle tornare indietro Devo Devo Ritornare indietro Adesso Non mi fate paura Un cazzo di fucile Appallettone Grosso quanto So io cosa Torniamo indietro Raga Orca merda Dom Dom Bastardo Bastardo Figlio di puttana Mi ha ucciso No Dimmi che ho almeno Dimmi che ho Sì Ok Questo episodio di Bioshock Finisce qua Io spero vi sia piaciuto Perché a me sta piacendo Un casino questo gioco E credo anche a voi Quindi Se il video è piaciuto Come al solito Vi ricordo di lasciare Un bel mi piace Anzi due Così Guardate i bei pollici E fate così Mi piace Di iscrivervi al mio canale E di aspettare il prossimo episodio di Bioshock E noi ci vediamo al prossimo episodio appunto Ciao ciao